Ciao. Prego, si accomodi. Passiamo all'esame delle parole. Ripete quello che capisce. Disco, Disco. pane, Pane. quali, Quadri. lampo, Lampo. Ciao. Ciao. La voce di mio figlio. Ciao nonna, sono io. Ciao Sere. Oh bella. Ciao Milena, sono Giorgia. Sono Chiara. Ma è mia figlia veramente. Nonno, io non vedo l'ora che torni a sentire bene. Non dovrai più chiedermi di ripeterti le battute del film. Potrei sentire bene la mia risata squillante. Non dovrai provare a indovinare quello che ti dice la gente. Aspetta, ti faccio sentire qualcosa. Così non dovrò più urlare. Per dirti che ti voglio bene. Ti voglio bene. Adesso mi dica se sente questo suono qua. Ciao nonno. Ciao.